Varmo, nuovi maggiorenni fieri. Le elezioni di fine maggio hanno inficiato il programma che, per correttezza del sindaco uscente, non aveva pianificato nulla per il periodo successivo al suo mandato. Ora la conferma all'incarico derivato dal voto dei suoi cittadini nei confronti di Sergio Michelin ha consentito di recuperare la cerimonia in onore della festa della Repubblica Italiana, che posticipatamente si è tenuta presso la sala consigliare sabato 27 giugno. Nel corso della stessa, come da tradizione, fu consegnata simbolicamente anche la bandiera tricolore, copia della Costituzione italiana ai cittadini che divengono maggiorenni nel 2015. Una cerimonia che si ripete da anni a Varmo e che il sindaco Michelin orgogliosamente perpetua, invitando anche i futuri amministratori a non dimenticare. La distribuzione della Costituzione insieme a una bandiera dell'Italia, consegnata nel giorno in cui l'amor di patria dovrebbe essere altissimo, commemorando la nascita della Repubblica, è stato il motivo di forti emozioni per i giovani adulti e soprattutto per i genitori presenti. Al sindaco Sergio Michelin ho chiesto il motivo della cerimonia. La Costituzione è l'atto che ha portato la democrazia e ha dato il segnale importante di come i cittadini si devono comportare e come la cittadinanza deve agire. È il segno tangibile di tutto quello di una popolazione civile e democratica, e quindi va data ai nostri ragazzi, ai nostri giovani, ed è per questo che questa abitudine va portata avanti non solo con me ma anche per chi verrà dopo. Siamo appena usciti dalla battaglia elettorale, dove abbiamo visto in campo una serie di tanti giovani ragazzi, e per questo, come nel discorso che mi sono permesso di fare prima in sala consigliare, ho ricordato la presenza di tanti giovani. Questo sicuramente per noi è stata una ventata d'aria nuova, un'aria fresca. Se lei pensa che il mio vice sindaco ha 25 anni, e credo che questo sia veramente un segnale di cambiamento, un segnale di poter contare sulla gioventù, perché è da lì che la nostra fonte di reddito non economico ma di reddito culturale, sulla quale dobbiamo puntare e portare avanti tutto il nostro futuro. Assieme alla Costituzione ogni anno viene fatto un pensiero, un ricordo, un momento particolare anche come festa per i donatori di sangue e per la protezione civile. Queste due organizzazioni che operano nel nostro territorio si fanno vive, presenti proprio in mezzo alle gioventù, in mezzo ai diciottenni, per stimolare l'entrata in queste associazioni. Il donatore di sangue per quello che riguarda la gestione del sangue, e naturalmente per i malati che sono in attesa di ricevere il dono del plasma e del sangue, e per la protezione civile, la gioventù. Noi abbiamo 5 giovani che sono ancora minorenni e che quest'anno diventeranno maggiorenni, quindi questo è un gran bel segnale. Varmo è un paese che ha una certa età, ma è un paese che vive con la gioventù, con i ragazzi, con i giovani. Per il Ponte News, Marco Mascioli.